Meno cabaret e più commedia musicale per il nuovo spettacolo di scena fino al 30 novembre al Salone Margherita di Roma, partiti di testa, scritta da Magno Dovì, in veste di mattatore in gran parte dello show insieme ad Antonio Di Stefano e Piano Castellacci per la regia di Ginolandi. Sul palcoscenico con il comico siciliano si esibiscono il musicista Mariana Picella, il coreografo e ballerino Jean-Michel Duncan, Giorgia Migliore e Ivano Falco, accompagnati da sei ballerine italiane e due francesi. Uno spettacolo divertente e non volgare che una volta tanto si è voluto distaccare dal cliché che offre il Salone Margherita. Poca satira politica, tanto umorismo. Ha prestato il musicista Mariano Picella qui al suo ribulto teatrale. Una nuova esperienza per lui che si è saputo ben mettere in gioco.